In asta, nel secondo, quando Paolo, onestamente, ero molto diretto, riempito, è l'ispirazione di quello che la canzone può dire. Questa canzone, Shanti, significa in sanscrito pace, io credo che ci sia bisogno in questo momento di questo messaggio. Questa parrucca che... Allora, ti spiego, siccome volevo fare il bianco prevalente, proprio perché il bianco simboleggia la pace, ecco, quindi togliere il bianco a un certo punto vuol dire la vita di tutti i giorni, costruisco la pace nel quotidiano. Come va? A me basta essere qua. Fiorenza e Marco, la Senigata.